La penna di Paolo Botti ed Elena Loffredo Fra la pelle e il ricordo, quanto sono belle certe tristezze, scritte su un muro di casa appestate da strati di strati di bianco che hai buttato per coprire dei vuoti, e poi tornano fuori quando te ne hai riscordato, borche coperte di ruggine che basta toccarle e riducono come criniere sbalzate dal vento, bandiere di quello che fu un altro tempo di te. Tu, chiamalo viaggio questo salire e discendere per andare sempre più a sud, dove fa caldo ed è esiliato l'inverno. Fugitiva la penna scrive d'un sogno e ferisce l'inchiostro la pagina bianca d'un blu che è il sangue di vena. Fra la pelle e il ricordo si ripara un rimpianto che non è una ferita ma è solo una cura, come l'abastro fatto d'essenze che avevi appaiato solo vivendo. Fugitiva la penna scrive d'un sogno Fugitiva la penna scrive d'un sogno Grazie a tutti.